A Cesena, piove, è mercoledì, sono a Cesena, ospite della mia sorella sposa, sposa da sei, da sette mesi appena, batte la pioggia il grigio borgo, lava la faccia delle case, senza posa, schiuma a piede le gronde, come bava, tu mi sorridi, io sono triste, e forse triste è per te, la pioggia cittadina, il nuovo amore che non ti soccorse, il sogno che non ti avvizzi, sorella che guardi me con occhio, che si ostina a dirmi bella la tua vita, bella, bella, oh bambina, sorellina, oh nuora, oh sposa, io vedo tuo marito, sento a chi dici ora, mamma, a una signora, so che quel uomo è il suocero da bene, che dopo l'autopasto è il sonno lento, il babbo, che ti vuole un po' di bene, mamma, tu chiami e le sorridi, e vuoi che io sia gentile, vuoi che io le sorrida, che io le parli dei miei viaggi, e poi, poi, quando siamo soli, oh come piove, mi dici, rauca, io non so che sfida corsa ieri tra voi, e dici dove, quando, come, perché, ripeti ancora, quando, come, perché, chiedi consiglio con un sorriso non più tuo, di nuora, parli di una cognata quasi avara, che viene spesso per casa col figlio e non sai se temerla o averla cara, parli del nonno che è quasi al tramonto, il nonno ricco del tuo dino, e dici, vedrai, vedrai, se lo terrò da conto, parli della città, delle signore che già conosci, dei giorni felici, di libertà, d'amor proprio, d'amore, piove, è mercoledì, sono a Cesena, e mia sorella è qui, tutta ad un uomo che io conosco appena, tra nuova gente, nuove cura, nuove tristezze, e a me così parla, così parla senza dolcezza, mentre piove, la mamma nostra ti avrà detto che, e poi si vede, ora si vede, e come, sì, sono incinta, troppo presto, è me, sai che non voglio baglia, che ho speranza ad allattarlo da me, cerchiamo un nome, ho fortuna, è una buona gravidanza, ancora parli, ancora parli, e guardi le cose intorno, piove, si avvicina l'ombra grigiastra, suona l'ora, è tardi, e l'anno scorso, eri così bambina.